Ho perduto con te la mia luce. Non vedo più nulla. Non so perché seguito a vivere. Non c'è più nulla che mi interessi o mattiri. Mi hanno portato a Berlino, ci sono andato. Mi hanno fatto molte feste. Goebbels ha dato ordine che tutto il mio teatro, tradotto da ebrei, sia ritradotto e di nuovo rappresentato nei teatri della Germania. Un nuovo editore mi ha fatto un vantaggiosissimo contratto e la ripresa si avrà con particolare solennità al teatro di stato di Berlino prossimamente. In altri tempi tutto questo mi avrebbe inorgoglito e rallegrato. Ora senza di te non mi fa più nessun effetto. E così è per tutto. Non so come distrarmi. Nessuna cosa più mi invoglia di vivere e la stanchezza mi cresce di giorno in giorno, così che non mi sento più di trascinarmi ancora nella vita.